Gentili telespettatori, buona giornata. Sondaggio La7, Euromedia Research sulle intenzioni di voto politiche nazionali. Primo partito Fratelli d'Italia che guadagna l'1,1% al 24,6. Il PD guadagna lo 0,3 ed è al 23,1. La Lega perde l'1,5 ed è al 12,5. Il Movimento 5 Stelle guadagna il 3,1% ed è al 12,3. Il terzo polo di calenda al 7,4 perde lo 0,8. Forza Italia perde lo 0,7 ed è al 7%, Verdi e Sinistra Italiana al 3,1. Italexit al 2,8. Noi moderati al 2%, Più Europa 1,5. Impegno civico 1%, altri partiti 2,7%. Grazie a tutti e buon proseguimento di giornata. Grazie a tutti.